Il verbo to get può essere usato in molti modi e ha numerosi significati diversi. To get è un verbo irregolare. Vediamo le sue forme. Presente, get. Passato, got. Participio passato, gotten. Nella maggior parte dei casi è possibile scegliere tra il verbo tradizionale e get. Però i madrelingua tendono a utilizzare get in quasi tutte le situazioni, in particolare nel parlato. Attenzione però! È preferibile evitare l'utilizzo di get in un contesto scritto formale, dal momento che si tratta di un verbo piuttosto informale. In questo caso è meglio sostituirlo con verbi tradizionali. Ecco alcuni dei significati più comuni. Get più nome significa ottenere. He got a provisional visa. Ha ottenuto un visto provvisorio. Significa anche prendere. She gets the train to work every day. Ogni giorno prende il treno per andare al lavoro. Ricevere. Did you get my email yesterday? Hai ricevuto la mia email ieri? Comprare, acquistare. Shall we get some fruit too? Prendiamo anche un po' di frutta? Get più aggettivo. Diventare, cambiare stato. You can get better at English by practicing. Puoi migliorare in inglese facendo pratica. I get older every day. Invecchio ogni giorno. Get più luogo significa arrivare, raggiungere, recarsi in un luogo. They left early and got home at 5:30. Sono partiti presto e sono tornati a casa alle 5:30. Give me a call when you get there. Chiamami quando arrivi. Phrasal verb. Get più preposizione. Get viene utilizzato anche in numerosi phrasal verbs. Un phrasal verb è composto da un verbo più una preposizione o avverbio. Vediamo alcuni tra i più importanti phrasal verbs con get. Get on. Salire su un mezzo. Here's the bus. Let's get on. Ecco l'autobus. Saliamo. Get off. Scendere da un mezzo. You can't get off till the ride stops. Non puoi scendere finché la corsa non si ferma. Get in. Entrare, ad esempio in auto. I got in the car. Sono entrato in macchina. Get out. Uscire da. Ok, kids, we've arrived. You can get out now. Ok, ragazzi, siamo arrivati. Potete uscire adesso. Get up. Alzarsi dal letto la mattina. They usually get up at 7:30. Di solito si alzano alle 7:30. Get back. Tornare. We should get back by 5. Can you wait for us?
Dovremmo tornare per le 5, puoi aspettarci? Get over. Superare, riprendersi. I had flu last week, but I've got over it now. Ho avuto l'influenza la scorsa settimana, ma ora l'ho superata. Get on with, get along with. Andare d'accordo. Do you get on with your colleagues? Vai d'accordo con i tuoi colleghi? Get across, comunicare, esprimere un'idea. This is a very important point for me to get across. Questo è un punto molto importante per me da far comprendere. Get by. Sopravvivere, cavarsela. My French isn't good, but I know enough to get by. Il mio francese non è buono, ma ne so abbastanza per cavarmela. Get through. Raggiungere e contattare telefonicamente. She can get through to Mr. Black. The line's engaged. Non riesce a mettersi in contatto con il signor Black. La linea è occupata. Get away with. Fare qualcosa senza essere scoperti. Passarla liscia. Farla franca. He stole some money from the firm, but no one found out, so he got away with it. Ha rubato dei soldi dalla ditta, ma nessuno lo ha scoperto, quindi l'ha fatta franca.